L'insediamento templare a Templum de Campanea risale alla seconda metà del XII secolo, sebbene la prima attestazione nota sia un atto erogato nel 1176 presso il chiostro dell'abbazia di Busco, in cui Magister Obizzo compare come testimone. In seguito alla bolla papale Ad Providam del 1312, la magione di Tempio venne affidata all'ordine gerosolimitano e nel 1684 fu trasformata in parrocchia. Originariamente dedicata alla Madonna Assunta, la chiesa acquisì il titolus definitivo di San Giovanni Battista solo nel 1777. Un caratteristico porticato nasce sotto il campanile, protegge il portale e prosegue lungo tutto il muro perimetrale occidentale, modulandosi in una fuga a 6 archi a sesto leggermente ribassato. Sulla parete meridionale esterna è disposto un ciclo cristologico, collocabile alla fine del XIII secolo, costituito da 12 riquadri che vanno dalla scena di Gesù tra i dottori del Tempio alla dormizione di Maria Vergine, l'antica titolazione. Dell'epoca templare restano visibili le croci sotto gli archetti pensili, la fascia decorativa nel sottoportico e 3 corrose iscrizioni del XII secolo. Un grande riquadro della Madonna in trono venne sovrapposto in epoca rinascimentale al ciclo cristologico, mentre su una nicchia è stata affrescata nel Settecento una crocifissione con Maria Maddalena. Sulla facciata campeggia un'immagine devozionale e paragiottesca di San Cristoforo, mentre sopra il portale si trova scolpito lo stemma cinquecentesco del cardinale Ranuccio Farnese. All'interno, 2 affreschi lacunosi sono stati realizzati da un ignoto pittore sulla base di un prototipo di Andrea Bellunello. Autore della bella pala seicentesca della crocifissione è Carlo Picenardi, formatosi a Bologna sotto la guida di Guido Reni. Unica costruzione templare integra e funzionante della penisola italiana, la chiesa di Tempio costituisce il diadema centrale di quel consistente patrimonio popolare e artistico di chiesette che, come trepide sentinelle mistiche, segnano una presenza rassicurante e materna nelle campagne a ovest di Oderzo.